12 errori da evitare. Fiamme troppo alte, coltelli sbagliati e perfino il sale nell'acqua prima del momento giusto. Tutti noi commettiamo più errori in cucina di quanto pensiamo, finendo per chiedersi perché i piatti non abbiano l'aspetto e il gusto che vorremmo. Ti svelo gli errori più comuni e i modi in cui puoi facilmente evitarli per portare in tavola piatti perfetti. Scommetto che l'ultimo proprio non lo conoscevi. Bentornato su Segreti da Chef. Per chi non mi conosce, io sono Gianluca. Seguire le ricette e amare la cucina non sempre basta a non commettere degli errori che rischiano di rovinare i nostri piatti. Padelle troppo calde o troppo piene, aglio troppo rosolato o coltelli inadatti. Quante volte ci chiediamo: ma dove avrò sbagliato? Errori apparentemente di poco conto che però hanno conseguenze nelle nostre preparazioni. Oggi te ne elenco 12 tra i più comuni e molto probabilmente, se mi stai guardando, è perché anche tu ogni tanto ci sei cascato e magari senza saperlo. Niente paura, basta solo un po' di attenzione in più e i tuoi ospiti ringrazieranno. 1. Attenzione alla fiamma. In cucina la fretta è sempre una cattiva consigliera e troppo spesso, per risparmiare tempo, cuciniamo i cibi a fiamma troppo sostenuta. Il risultato? Cibi bruciati e pasto rovinato. La fiamma alta è ideale se stai preparando una bistecca alla griglia, ma se cucini delle verdure in padella, la fiamma deve essere media, non troppo bassa, ma controllata. Ogni cibo ha una sua temperatura di cottura e anche in questo caso sperimentare è il miglior modo per conoscerla. 2. Non mescolare troppo. Errore tra i più comuni. Mescolare troppo spesso gli ingredienti in padella non aiuta la cottura e neppure ne riduce i tempi. In cucina ci vuole sempre un pizzico di pazienza e, a meno che non stai cucinando un risotto, mescolare ogni tanto con criterio ti eviterà di portare in tavola una poltiglia indistinta. Un consiglio per i più pignoli: usare un mestolo di legno o in silicone è meglio evitare quelli di metallo che potrebbero rovinare il fondo della padella, soprattutto quelle antiaderenti. 3. Non riempire troppo la padella. Ogni ingrediente ha un suo tempo di cottura, ma ha anche bisogno di spazio. Mettere troppi ingredienti nella stessa padella, sperando che per magia cuocino velocemente e il modo uniformemente, non è solo un errore, è un'utopia. Rischio numero 1: se la padella è troppo piena, farai difficoltà a girare i cibi. Girare sì, ma non troppo. E in questo modo finirai per avere un piatto cotto sul fondo e crudo in superficie. Un disastro, insomma. Rischio numero 2: per paura che si brucino, abbassare la fiamma e il tuo piatto, nel migliore dei casi, sarà un bollito. Non è quello che vuoi, vero? 4. Condimento sì, ma non troppo. Condire il cibo è fondamentale, ma anche in questo caso va fatto con criterio. Non esagerare con l'olio e il sale. Porterai a tavola un piatto troppo sapido e pesante. Meglio controllare durante la cottura e nel caso aggiungere poco alla volta. Le spezie in cucina poi sono un capitolo a sé. Non esagerare con aromi e profumi che rischiano di coprire il sapore delle verdure o della carne che stai rosolando. Il dado da evitare. Meglio preparare un brodo fatto in casa, decisamente più salutare e delicato. 5. Aggiungere il sale nell'acqua della pasta troppo presto. L'Italia è la patria della pasta, ma questo non significa che anche noi non commettiamo errori apparentemente di poco conto. Certo, non mettiamo il ketchup negli spaghetti, ma possiamo sbagliare la cottura della pasta. Il sale non va aggiunto prima che l'acqua inizi a bollire e, in ogni caso, in piccole quantità proporzionate alla pasta che andremo a cuocere. Aggiungere il sale troppo presto significa impedirgli di sciogliersi completamente. In questo modo l'acqua avrà bisogno di più tempo per raggiungere la temperatura di 100 gradi e risulterà troppo sapida. 6. Occhio al soffritto. Il sugo non è un sugo se non c'è un buon soffritto e su questo siamo tutti d'accordo. Ma anche il soffritto ha le sue regole da rispettare. Fai scaldare la padella, quindi unisci l'olio e solo dopo un minuto la cipolla, il sedano, la carota e l'aglio. Fai dorare gli ingredienti senza farli bruciare a fiamma troppo alta. Vi dice niente l'errore numero 1? Quindi unisci il sugo e fallo cuocere lentamente.
Se l'aglio dovesse annerirsi perché per qualche motivo ti sei distratto, ricomincia da capo. 7. Non assaggiare. Non bisogna essere degli chef stellati per sapere che il cibo va sempre assaggiato non solo prima di servirlo, ma soprattutto durante la cottura. Assaggiare ogni tanto ti permetterà di aggiustare il tiro. Troppo sale, troppo poco, un po' di spezie, pepe nero o pepe bianco. Per essere sicuri di non sbagliare, dovrai fare due cose: seguire con attenzione le ricette e assaggiare. I piatti parlano, ma bisogna saperli ascoltare. 8. Non far riposare la carne prima di servirla. Durante la cottura, i succhi della carne tendono a concentrarsi verso il centro. Questo significa che immediatamente a cottura ultimata avrai un interno morbido e succoso ed una superficie secca. La soluzione è lasciar riposare la carne prima di tagliare e servirla. In questo modo, infatti, i liquidi della carne inizieranno a espandersi nuovamente, insaporendo ogni centimetro. Abbi pazienza, l'attesa, proporzionata alla grandezza della carne che andrai a cuocere, vale la pena. 9. Usare i coltelli giusti. Certo, non tutti abbiamo un set di coltelli da cucina industriale, ma tagliare le verdure con il coltello del pane non è un errore, è una tragedia. Ogni cibo deve essere tagliato con la lama giusta, possibilmente ben affilata, per evitare di rovinare i tagli, rendere lenta e difficile la cottura e portare in tavola piatti brutti da vedere. L'occhio vuole sempre la sua parte. 10. Salare la carne in cottura. L'ho detto, la carne in cottura rilascia succhi e liquidi, ma forse non tutti sanno che il sale non aiuta questo processo. Il sale assorbe l'umidità e, se aggiunto in cottura, rischia di rendere secca la tua bistecca. Termina la cottura, aspetta un minuto e solo a questo punto aggiungi il sale. 11. Scongelare i cibi nel modo sbagliato. Congelare i cibi è molto semplice, anche se non è il procedimento giusto. Scongelarli però nel modo sbagliato può significare non solo perdere caratteristiche organolettiche e la proprietà, ma anche rovinare i piatti. Che siano verdure cotte o crude, pesce o carne, segui questi semplici consigli e non sbagliare più. Se mi hai seguito fino a qui è perché probabilmente uno o più di questi errori ogni tanto ti è capitato di commetterli, quindi sono convinto che tu ritenga interessante l'argomento. Se così fosse, prima di scoprire l'ultimo imperdonabile errore, ti invito a lasciare un bel mi piace. Iscriverti al canale se non lo hai ancora fatto per non perderti più nessun consiglio o ricetta. Noi ci vediamo anche su Instagram e tutti gli altri social per scoprire in tempo reale cosa combino e interagire. Su Telegram per le migliori offerte di attrezzatura e non solo. Supporterai il canale acquistando dai link e risparmierai. Perché? Perché sono offerte personalmente selezionate e non dimenticare di verificare anche qua sotto in descrizione dove potrai trovare i link di tutti gli attrezzi che uso per le mie ricette. 12. Cuocere il basilico. Il basilico è la ciliegina sulla torta del nostro sugo di pomodoro. Perché allora lo mettiamo in padella mentre il sugo cuoce ancora? Niente di più sbagliato. Il basilico va aggiunto a crudo e solo a fine cottura. Vorrai davvero rovinare il tuo pranzo con un errore così grossolano? Piatti chiari e amicizia lunga. Ciao, al prossimo video!